QUANTO SONO FORTE! QUANTO SONO FORTE! QUANTO SONO FORTE! Oh, degli ultimi tre si sono suicidati tutti e tre, non ho fatto cadere nessuno. Mamma mia, Xyuder! Xyuder! 1v1, Xyuder. Xyuder, 1v1. Secondo me, Xyuder, sincero, sei più forte tu di ciccio. L'ho sempre pensato. Invitate. Ricordatevi che c'è una linea sottile tra clickbait e accattivante, e questo titolo è accattivante. Non è clickbait. Oh, nel titolo sta scritto sfido Xyuder, io Xyuder l'ho sfidato, poi lui non accetterà, ma la sfida è stata lanciata. E quindi non è clickbait, ma è accattivante. Commentini spammini del video di oggi, commentate sotto questo video per finire nel prossimo, lasciate un bel mi piace, iscrivetevi al canale, mi raccomando, dobbiamo arrivare ai 100.000 iscritti, manca poco. Oddio. Cioè, sono tutte le sere in live su Twitch, link in descrizione e primo commento in evidenza. Hai guardato qua, quindi ora o ti prendi un cazzotto passi. Bella. Girala girandola. Immagina questi che inciampano. Minchia, quanto devi essere stupido per inciampare qua, cioè, devi essere proprio... È zitto. Quanto devi essere stessa, cazzo. Oh, aggrappati, brutto stupido. Ma lo sai che ti aggrappi con R2, vero? Lo sai il tasso per farlo, sì? No. GG stagga. Cioè, grazie, punto. Grazie per la resabba. Ti dedicherò questa vittoria su Fall Guys. Allora, io non passo dal centro perché tanto cado, già lo so. GLS. No, se si vuole una volta lo fanno. No, vaffanculo, basta. L'ultima volta ci ho perso per provare a passare dal cibo. Mi sono salvato. Ma bastardi, che mi spengono tutti. Dov'è Ribo? Dov'è Ribo? Sei già passato? Ovvio. Non è vero, non è vero. Che pagliaccio. Stagga, stagga. No, no, no. Ma guarda il brutto, ha salvato quello. Vabbè. Ma Staggitz ce la fai? Sì, sì. Mi sa che c'è... Dix è per saltare. Porco d***a. Staggitz. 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 Saluta. Sei l'ultimo Staggitz. Sei contro Pizzere, becca. Sì. Vabbè. Mamma mia che nabbi gli altri. Che scarsi gli altri. Che scarsi gli altri. Che culo di m***a. Io voglio contare le frutte, non le ho ancora mai contate. Ma che poi il bello è che fa tutta sta scena di scegliere e poi non ti mette quello che esce. Cioè fa tutta l'animazione e poi quello dove si ferma non te lo fa giocare. Cioè ne metti un altro. Ribo, guarda quanto cazzo avanti. Staggitz, mi dispiace dirti che praticamente se stai avanti è perché sei più forte, perché sei arrivato prima alla corsa prima. Ma no. Nel caso tu non te ne sia ancora accorto. Vaffan c***a tua mamma, eh. Vaffan c***a tua mamma. Proprio alla tua, alla tua, alla tua. Tu, tu, tu. Ribo Dark Demon. Vabbè, in teoria ce la faccio. Però... Ma mi fai del pericolo? Mi brutto ho perso. Non riesco a passare in questo... Ma va, ma va. Sì, sì, non ho perso io. Dica, devi essere stupido per perdere qua. Sono l'ultimo io. Dai. Oh, sì. Sono fatto. Troppo facile, Ribo. Io sono l'ultimo, raga. Gigi Ste, sei arrivato? No. Vabbè, ti aspettiamo... Ah, no, sei perso proprio. Ah, peccato. Peccato. Strano, eppure arrivi sempre in finale. Com'è che non ci sei arrivato stavolta? No, questo ho il flashback del Vietnam della volta che me l'hanno rubata a Bluetooth. Faceva cagare questo, laggavano tutti. Però figa solo sei. Cotto, ma io parto con la coda, sono fortissimo. Sì, tutti partono con la coda. No, non è vero, Ribo, non tutti. Però Ribo resta lì. Ah, ma questo funziona, che la coda ce la devi avere alla fine. Ce la devi avere alla fine. Cioè, quando finisce la partita devi avere la coda, se no perdi. Questo mi ha ammirato. No, no, tre che mi insegnano, andati in culo. No, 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 no. Ah, schillati, stupidi. Stupidi senza coda. No, figa, sono attratto addosso uno. No, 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 no. 16, 15, 14. Sì, ho toccato di me, madonna. Ti mangio, ti sb***o dentro, madonna, al posto della senape. 8, 7, 6. Godo, godo, godo. È fatta. 4, 3, 2, 1. È fatta. È fatta. È fatta. È fatta. Sì, cazzo. Sì. Sì, ribo. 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 Sai che c'è? Tu ce la vedi la... Ah, è vero. Tu sei stato eliminato, scusa. Eh, scusa, mi dimentico. Sai che c'è? Ma tu vedi la coda? Ma ieri sei morto alla prima partita con la parri Ma quando? Alla seconda, no alla prima Mai uscito al primo round, io testa di c***o Era Seba, era, era Seba Io al secondo No, io voglio il gioco delle bolle Voglio farlo contro Stackage Ma questo come funziona adesso, scusa? È 1v1 No, non ho guardato il video di Ciccio Quindi non sono preparato Ribossi siamo contro Per favore gioco, fammi questo c***o di regalo Mettimi contro Ribossi Madonna, lo asfalto Però Ribu hai cheat, c'è questo problema No, Ribu io vedo il tuo No, contro qui sei Ribu tu Io sono contro sculo Io sono contro sculo, ass Ma guardo, ma guardo Nico, mamma mia No, no, io perdo, io perdo Sono una sega a questo gioco Sono meno sega di lui, cogl... Mai visto Stackage? Non mi fate un punto, sì, sì No, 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 no Tanto tu farei la stessa cosa Dai, dai, dai Suka, suka, suka Sì, c***o Ah, stupido Stupido, stupido, stupido No, no, sta schillando un botto Sta schillando un botto God, a quanto si arriva? A quanto si arriva? A quanto si arriva? Tre punti! Sono il più forte Sono il più forte Sono il più cazzo forte Sono troppo potente Mamma mia, che tiro gli ho fatto? Che tiro gli ho fatto? Ma cosa culo è skill, dai Stackage 1v1 Lobby privato 1v1 pallavolo Lobby privato 1v1 pallavolo Lobby privata? Lobby privato 1v1 pallavolo Guarda, gli faccio il tiro del drago finale Guardalo Distruggo Distruggo pallavolo Mamma mia, guardalo Sono troppo forte Guarda, mi sento di dire che l'ultima volta che abbiamo perso di squadra è stata per colpa vostra Guarda quanto sono forte Mamma mia, quanto è divertente Ribote avrei arato se avessi beccato te No, voglio finire con 0 punti presi No No No, prendere un punto da sta pippa è una sconfitta per me Che palle No, ma che cavolo fai? Vabbè Vabbè, no Mi vergogno di me stesso Mi vergogno di me stesso Due punti da questo mi vergogno Appunto, li sto guardando anch'io Con le mani Ma vai, vai, vai No, Gonzalo, però Ma perdere così, Gonzalo Dopo sta grande prestazione Ma Rivo, hai vinto o hai perso? Ho perso No, Rivo Rivo Guardalo come cade È caduto, è caduto, è caduto Rivo, mi hai deluso Cioè, tu hai perso 6 a 3 e pensavi di poter battere me Per favore Se esce la montagna ho perso, eh, lo dico Che è sta roba? Non so cosa sia Evitare il terreno Evitare il terreno Eh, grazie, la descrizione la so leggere anch'io, Cristo Bollenti contro i tuoi Grande, serie Grazie Figa, ora vinco sicuramente Bollenti Queste sono sfere bollenti Cosa ci devo fare? Le devo tirare Addosso a loro Rimilanciare Secondo me devi lanciare evitando le altre Va bene, va bene, sì Incredibile Ma perché stiamo volando tutti? Perché stiamo volando? Ho una sfere bollente Ma no No, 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 no Ma che c***o Non mi piace sta partita Sei eliminati, devono essere Eh, grazie al cazzo Siamo in sette Sai com'è, devi vincere uno solo È la finale Pazzesco Ma se la sfera ti esplode addosso Tipo muori diretto O ti lancia Oddio, ti ho eliminato uno Mamma mia Ma chi? Ma io? Tu Ma non è vero Ma non è vero Non ho eliminato nessuno No, non è vero Non è vero Ma devi Sì, hai eliminato uno Ah, ma cade Cade il pavimento, cazzo Si rompe il pavimento Guarda Che schillato Se la lanci prima di Se la lanci Eh, lo so, lo so Eh, devi lasciare Aspetta che esplode Cioè, aspetta un attimo Vedi, vedi, vedi No Minchia rischioso Dai, acchiappala Ma quello si è buttato giù da solo Ma io ho paura Io ho paura Io ho paura Io ho paura No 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 Pezzi di scrotino di maiale Cadi tu Guarda che schillata No Ma come ha fatto a salvarsi Che glielo ho tirata in faccia Dai Glielo ho tirata letteralmente in faccia Come ha fatto a salvarsi No Oddio No, quello me l'aveva tirata bene No Ma cade il terreno, figa No, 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 no Ti odio Ma se me la lascio esplodere in mano Guarda due insieme No Oh, ma basta Grande, hai fatto la scelta giusta Ha capito che non avrebbe mai vinto Oh merda No, Nico Dai, non cadere, non cadere Sì, cazzo Sì Sì Ma quanto sono forte Quanto sono forte Quanto sono forte Quanto sono forte Oh Degli ultimi tre si sono suicidati tutti e tre Non ho fatto cadere nessuno Mi sa che hanno visto la skin dell'astronauta E Boh, boh, impazzito Ma che bello Ma che bello l'astronauta Ma perché? Ah, ma era la mia Era la mia esultanza Tipo, che schifo Chissà Mamma mia Quanto sono forte È quella di Enzo Auditore È di Enzo Ok Capito Sì, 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 sì Mamma mia Xyuder 1v1 Xyuder 1v1 Secondo me Xyuder Sincero sei più forte tu di ciccio L'ho sempre pensato Invitato No, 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 aspetta qua c'è da vedere Che cazzo è sta skin? Metti le mani su Pusheen C'è la skin di Pusheen Bellissima 8 euro 8 euro per la skin di Pusheen? Io direi mezzo stonks Cioè Figa è bellissima Se ne vinco Una ora Cioè se vinco la prossima La scioppo No, sì, beh Quella dove tu sei sbattuto sul pendolo Alla fine Esatto Perché avete la play 4 Poveri Poveri Godo Stegac Godo Stegac Pigliati la palla in faccia Che ti piacciono le palle in faccia Dai Stegac Sì, a tua madre figa Grande Solo così sai rispondere Solo così sai rispondere Grande Stegac Una risposta veramente originale Tua madre nel 2022 Immaginati Grande Stegac La prima cosa che mi dici ogni mattina Cosa? No Ma ce la fai Ma ce la fai Ma ce la fai Ma che cazzo devo fare qua? Così dritto Ush Ush Mamma mia che forte Che fortezza No, ribo Che vuol dire? È tipo impossibile non qualificarsi Questa basta il ventilatore Ma come fate a non farcela? Cioè è tipo letteralmente impossibile No GG cazzo GG GG Me la sono cercata Lo ammetto Lo ammetto Ma mi sono glitchato Godo è arrivato Facile facile E Bah se volete arrivare anche voi Io vi aspetto Grande Stegac Bel tuffo Era un triplo carpiato Per me è un nove e mezzo Grande Devi aspettare Devi aspettare Buono Grande Stegac Immaginatevi arrivare dopo di Stegac Ribo sei arrivato Che non c'è Ribo è dopo di me Stegac No Si è arrivato Che culo di me Che culo di me Che culo di me No Sta mappa di merda Sta mappa di merda No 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 È da fare il reclamo Non è giusto Ingiusto Si ce l'ha fatta Ma Stegac È il più forte del mondo Secondo me sinceramente Questa è la mia mappa preferita Questa è bellissima Se i pezzi di merda Non mi fanno cadere Se i pezzi di merda Non mi fanno cadere È bellissima sta mappa Minchia No Vabbè no Mi ha driftato il pad Mi ha driftato il pad GG GG Non ha driftato il pad Via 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 Tutto dritto Tutto dritto Mamma mia Sono Ma quanto sono forte Io figa Mi stupisco di me stesso E ci arrivo per terzo tipo No per Per terzo Quarto Non riesco a andare Eh beh Io mi sto incazzando Mamma mia Rivo dove sei Dove sei Dove sei Ti spesso Ah ok GG Non so se ce la fai eh Sì Mmm Mmm Rivo per trentesimo Che culo Vabbè Ehm Troppo forte Ascellina sudata per Rivo Cazzo Chiaramente Eh sì Poveretto l'altro che volava la sinistra GG Salta Rospo Salta Sarò Con te Ancora Che palle Io c'ho ansia Che palle No ma più che altro è brutto Perché poi la tieni per tipo un minuto e mezzo Poi te la rubano alla fine Ci mettiamo tutti Infatti io starei chill Secondo me questa modo va giocata chill Tipo la giochi sempre senza coda Ultimi 20 secondi tra gli ardi la prendi Perché sennò veramente rischi che ce l'hai sempre E poi te la rubano Io non ce l'ho Non ce l'ho Che palle Che ingiustizia Non ce l'ha nessuno di noi Non ce l'ha nessuno Nessuno Minchia Ce l'ha Ce l'ha Rivo Ce l'ha Rivo Davvero? Dove sta Rivo? Madonna Rivo Rivo da te Guarda sei segnato anche nella mappa in rosa Perché sei un teammate Ah vai Stegge Si Stegge Uh Stegge che ruba la coda Rivo Stegge non so se hai vita lunga Dai la rubiamo o ce l'ha tra di noi Vabbè ho capito È l'unico con la coda vicino a me Stegge che devo fare Stegge Guarda che pezzo di merda Come cambia direzione Per farsela rubare dagli altri Piuttosto che da me Grazie Stegge C'è veramente una bella coda Rivo Veramente No No Dai fate schifo Non ci sono i ventilatori qui Mamma mia se fate schifo Tua madre Tua madre Godo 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 No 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 Ti lascio stare Continua Rivo Oh 5 senza coda attorno a me Basta No No 5 attorno No 5 attorno Non so che cazzo fare Devo cercarmi dei tutorial Su come giocarla In queste situazioni Secondo me qua sto chill Quello ha la coda Quello ha la coda Easy sto nel chill Non viene nessuno Ti prego 12 No Martello salvami Martello Martello Ma quello che si è glitchato In mezzo al martello Ok siamo tutti con la coda qua Ti prego Ti prego Ti prego Ma sì infatti è bellissimo Quando è la gente con la coda di fiamma No Madonna Madonna tu C Sì C'è uno che mi è arrivato In tuffo all'ultimo Pensavo fosse senza coda Figa glielo ho vista All'ultimo Ho goduto Madonna ho preso un colpo Ho preso Di merda mamma mia Io ho preso un colpo Quando è arrivato quello in tuffo No ti prego Che non fare la pallavolo Dai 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 Pallavolo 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 Voglio contro Stegac No Che è sta roba Boh Io qua ci perdo palese Madonna no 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 Bruttissima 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 Ma no Ma come Ma com'è che la gente è caduta Ma com'è che la gente è caduta Ma come No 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 Che c***o dici Cinque eliminati No cinque rimasti No Cinque eliminati No cinque eliminati Siamo in nove Però dovrebbe dare la finale Vero Sì C***o siamo tipo il cinquanta per cento Della lobby Se non vinciamo noi No che palle Ma cosa Godo fa a cagare questa Che palle GG Niente push in Ci sta Io faccio perdere Nico Ma no no dai Dai stai che c'è Non rompere le palle È una gioca normale Che già sta mappa Mi fa cagare Che c***o Secondo me questa non è skill based Secondo me questa non è skill based Perché non vince più forte Eh appunto Questo qua c'è la gioca Che tieni mister beast Sì è lui È mister beast Quello vero Cioè secondo me le altre sono molto più skill based Questa qua va a culo Cioè Poi anche se arrivi per primo Non è neanche detto che sei il primo a prendere la corona Però se vinco io è skill based Sono primo Di pochissimo c'è zantromera Minchia Madonna Cadi addosso Cadi gli addosso Palla no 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 Sogni di gloria infranti Sogni di gloria infranti Anche se qua ho skillato La vince sempre Sicuro No dai c***o No Ma mi sei gonfiata la palla Non posso fare nulla No non è giusto No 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 Non è giusto Non è giusto Ricorso Eh sì vai in culo Dai mi sei gonfiata la palla Vai in culo Dai mi sei gonfiata la palla Dai non è giusto Non è giusto Dai non è giusto Non è giusto Ma poi con quegli occhi azzurri di me Madonna cara Ma perché c'è quegli occhi là Ma dove li hai trovati Ma perché io ce li uniri gli occhi Perché ce li hai azzurri Dove li hai trovati gli occhi azzurri Fanno schifo GG Vabbè adesso che hanno vinto tutti più forti Possiamo lasciare qualcosa anche agli altri E sta che c'è ribolo Se volete Vi aiutiamo E ci mettiamo tutti la stessa skin Però Capirai Non ce l'hanno loro Non ce l'hanno skin loro E palle Ve ne scioppate una dai Vi scioppate una skin Così facciamo la skin di team Ma non ce ne sono da scioppare No ma con i kudos Con i kudos Con i kudos Non se ne possono scioppare Sì tipo la collana di margherite Il ciambellone ananas Ciambellone ananas Posso prenderlo sì Il ciambellone Facciamo full ciambellone Ciambellone o collana di margherite Si può fare entrambi Si facciamo entrambi Facciamo entrambi Collana di margherite Vai più Ciambellone Come non riesci Quanti punti hai E' andati in culo Ho appena speso i punti No Ma che cazzo Allora godo Ma andati in culo Io ho appena speso i punti Per avere la skin di team Ciambellone ananas Puoi prenderlo Io ho preso Ciambellone più margherita Guarda che E' legit E' legit bella Come combo E' legittimamente bella Come combo Guarda che figata Granita all'ace Non l'ho mai vista Da nessuna parte E' una stregoneria tipo Ma non sarà una granita vera Sarà tipo il ghiaccio La gratta che Ho scoperto da poco Che si chiama così Se questa la vinci Ste shop a 10 euro No Se vince Ste shop a 10 euro Io Ma tanto non vincerai mai Si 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 Io canto No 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 Dai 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 Sono risponato Ah vabbè ma è chill Ah ma questa è quella Dove io ero caduto Tipo 8 volte alla fine No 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 Si si Però è diverso il finale Ah ok ok Mi piace Il finale non è Non è quello con la ventola Oh redanza Madonna cara Non ti dico cosa succede Al tuo criceto Se rompi il cazzo Vai Rivo Ce la dovresti fare Se non cadi tu Si si ce la fa Ce la fa Non ce ne stanno mai I pendici davanti a lui Si Se non cade si cazzo Ce ne ha tre davanti Ma sai che sei un po' Un colcifero Ma vai su quello a destra Ma che cazzo hai là Ma che cazzo hai là Cioè va bene La hai lasciata in Grecia Alla la testa Ma non ce l'ha mai avuta Ma sai che ce la fai Ma lo sai che Fall Guys È un gioco per bambini Cazzo le corone le vincono Pure quelli di 5 anni E tu non ce la fai E niente E niente GG Nice try dai Ti rifarai alla prossima Ma che ce la fa Ah no Ce ne erano due davanti Cioè io sono veramente sconvolto Non so che dire Che scopera tutta nera Quale dov'è Bellissimo Non ho mai perso il primo Non ho mai perso il primo Bellissimo Ma c'è anche il circuito forno Cheat Cheat di Arta dell'altro giorno Questo gioco è quasi più divertente Da guardare Che da giocare Vedi la cosista E che ci divertirai di più Impazzito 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 Oh sì Oh sì Ma è stupido Ma perché ci ha andato sopra GG Mi ha spinto il ventilatore Kodo Sì Ventilatore bastardo No Volevo fare la uombo combo La uombo combo finale Volevo fare Ribo Ribo devi andare più Più veloce di loro Ribo Che culo marcio Che culo marcio Che culo marcio Ma giostra medievale come terza Peppe Simo 0513 Grande Peppe Ma Dai no Madonna mi stanno tagliuzzando Tutto Kodo Io sono ineluttabile Non cado No Sei già passato Sei già passato Vieni qua Questo qua è quello che mi ha rotto Le palle Ma che cazzo vai Se stai guardare da due giorni Allora Non voglio rischiare Aspetta 19 voglio passare per ultimo Per rompere i sogni Di gloria a qualcuno E si vieni qua E mori Pensi di passare Coglio Stupido E niente Zantra fuori Quello che hai detto Non è molto gentile Scusami Cercherò di moderare Il mio linguaggio Quello che hai detto Non è molto gentile Cazziato da serie Manco con se mia mamma Il rotatore Questo è quello Dove prima sono morti Tutti subito Madonna Come so già Che ora Nico Perché Ma che cazzo vuoi Scusami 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 Io sono molto più forti Di voi Vi ricordo Grande Tu sei morto Al primo round Quindi quello che dici tu Non mi tocca proprio Cioè Me lo dice Se me lo dice Un giocatore Bravo Accetto la critica No Però qua è difficile Beh l'ho detto io Io l'ho detto Chi è caduto Ah era Ribbo È caduto Ribbo GG Ribbo GG Ribbo Chissà tipo Che sdrogo Il doppiatore Dei fagiolini Quando in sala Di doppiaggio Doveva fare No È morto Quello Con la skin nera No Il bro Quindi siamo solo io E Seba Oh è morto anche Seba Ma sono morto prima io Ma come hai fatto Ma quando Non eri passato In Seba Ribbo No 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 Ma quando Sei vabbè Ti sei saltato un round Tipo Sì Qual è che non sei passato Quello di prima Precedente Quello che hai appena fatto Ma la giostra medievale Sì Come hai fatto a non passare La giostra medievale Va bene qua ho vinto prima In teoria dovrebbe essere easy GG Vieni qua Io non la mollo eh Pezzo di merda Tieni tutta per te bro Mamma mia esplodi Non vincerai mai Perché Ma infatti tantissimi Prima ho vinto Che vuol dire Non vincerai mai Suka Io sono il più forte Guarda come cade quello Ma io sono il più forte A sta modalità Guarda Easy Ok è tutto predictato Ho saltato apposta Per attutire il colpo No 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 Quello è antipatico Il trucco secondo me È quando uno ce l'ha in mano E ti punta Grabbarlo Perché così non te la può Fare esplodere addosso Non cado Non esplodere addosso Non esplode mai Ma oh Scusa Ma il tempo di esplosione è diverso eh Prima esplosa molto più velocemente Cioè molto più lentamente prima No, mi drifta il pad Mi ha driftato il pad, giuro Giuro, giuro, giuro Il drifting ti ha salvato Comunque quelle che c'hanno nel cerotto Uno di uno, uno di uno No, era buona Ma esplodi Sì Vabbè, sono il king di questa modalità Niente da dire Ma che c***o Comunque mi hanno fatto esplodere quattro volte E non sono mai caduto sempre sul bordino Io la devo togliere Sta roba di Enzo Auditore Comunque non mi piace Ma poi ce ne ho altre disultanze più carine Ma poi neanche sta sul podio Ma che m***a è Ezio, non Enzo Vai il bro Enzo E niente, una coroncina in più Per il king di All guys Eh, non siamo in tre col battle pass Non possiamo fare il drago completo Che palle Figa Uh, il banner LGBT E Stagic Non è che se lo metto poi mi insulti, vero? Non è che poi mi offendi No, non lo so io Non lo so io Visto quello che è successo in passato Ah, va bene Stagic Stagic vuole andare a squadre Perché in singolo ha capito che non vince Anche